Doverosamente e con piacere devo ringraziare chi consente che questa serata, questa festa che continua fino al 26 di agosto sia gratuita. Quindi non posso non ringraziare gli amici dell'associazione, in primis il presidente onorario Paolo Pace, il presidente Biagio Convertini che si sposa, auguri, Angelo Natola di Donato, Gianfranco Finale, Francesco Soleti, Angelo Liuzzi, Stefano Cisternino, Antonio Cisternino, Angelo Caramia, Giuseppe Fusillo, Vito Fusillo, Angelo Natola di Oronzo, Donato Natola, Cosimo Natola, Vincenzo Natola, Nando Fiume, Damiano Lorizzo, Pamela Scarafine, Concetta Cisternino, Stefano Irale, Concetta De Simone, Graziana Sisto, Vito Cardone, Natalino Cisternino, Vito Laneve. Non ultimo, vorrei che questa piazza ringraziasse con un applauso particolare il nostro incursore del battaglione San Marco, Giovanni Guarini, che ha dedicato le sue ferie a questa piazza, a questa festa e che a settembre parte per l'Afghanistan. Auguri Giovanni, torna con la nostra maglietta che ti consegneremo questa sera. Con questo salutiamo anche il sergente della Marina Militare Salvatore Girone e il maresciallo della Marina Militare Massimiliano La Torre, che rivolgiamo subito a casa in Italia. Abbiamo altri amici da ringraziare, sono gli amici sostenitori, coloro che in silenzio acquistano i nostri biglietti della lotteria, di fatto facendo uno sponsor. Tue sole laude, la gloria e l'onore, e tua benedizione. A te solo altissimo se confano, e non l'uomo è né digno te non trovare. Laudato sitemi, Signore, con tutte le tue creature, specialmente Messer lo frate suo, lo quale giorno e t'allumini lui per lui. Per te lo è bello e radiante con grande splendore. Da te altissimo porta significazione. Laudato sì il Signore per sua luna e le stelle, in cielo le formate chiarite e preziose e belle. Laudato sì. Signore, se confanno gloria e onore, a te ogni laude et benedizione, a te solo si confanno che l'Altissimo tu sei, e un l'uomo degno è temendo va. Si laudato mio Signore con le tue creature, specialmente fra te sole la sua luce, tu ci illumini di lui. Che bellezza e splendore di altissimo Signore porta il segno. Si laudato mio Signore per sorelle, luna e stelle, che tu in cielo le hai formate chiare e belle. Si laudato per frate vento, aria, nuvole e maltempo, che alle tue creature dan sostentamento. Laudato mio Signore per sorella nostra, è le casta molto utile e preziosa. Si laudato per frate fuoco che ci illumina la notte, ed è bello, giocondo e robusto e forte. Thank you.
lodato mio Signore per la nostra madre terra, ella è che ci sostenta e ci governa. Si lodato mio Signore, vari frutti lei produce, molti fiori coloriti e verde l'erba. Si lodato per coloro che perdonano per il tuo amore, sopportando infermità e tribolazione, e beati siano coloro che cammineranno in pace, che da te, buon Signore, avranno corona. Si laudato mio Signore per la morte corporale, che da lei nessuno che vive può scappare, e beati saranno quelli della tua volontà. Sorella, morte non gli farà male.
Marte e porto corona, lo son di tutti voi, signora e padrona, e così sono crudele, così forte sono il dura, che non mi fermeranno le tue mura. Io la morte e porto corona, io sono di tutti voi, signora e padrona, e davanti alla mia falce il capo tu dovrai chinare, e dell'oscura morte al passo andare. L'ospite d'onore del ballo che per te suoniamo, posa la falce, danza tondo a tondo, giro di una danza e poi un altro ancora, e tu del tempo non sei più sicuro. Cercando là, ma quando la morte ti coglierà, che ti resterà delle tue voglie, vanità di vanità. Se felice sei dei piaceri tuoi, godendo solo d'argento ed oro, alla fine che ti resterà, vanità di vanità.
con gioia e semplicità, state buoni se potete, tutto il resto è vanità, tutto vanità, solo vanità. Lo date su e con umiltà, a lui date tutto l'amore, nulla più vi mancherà. Guardi allo specchio, il tuo volto sereno, non immagini certo quel che un giorno sarà della tua vanità. Francesco attraversò il campo cristiano, dirigendosi verso quello saraceno. Si fecero loro incontro le sentinelle che li condussero alla presenza di Malik el Kamel, il grande sultano di Babilonia. Al suo cospetto, con tanta forza, Francesco parlò che il sultano, contro il divieto della sua stessa legge, lo invitò a rimanere nelle sue terre e diede ordine che lui e i suoi fratelli potessero liberamente recarsi a Gerusalemme, sino al Santo Sepolcro. E alla fine, il sultano, che molto aveva amato i racconti di Francesco, a malincuore consentì che gli riprendesse la via di casa. Ma Francesco gli fece una promessa: nel momento della morte lui sarebbe tornato, gli sarebbe stato accanto. In cambio il sultano gli donò Olifante, un corno di ebano d'argento. Quello strumento aveva una voce bellissima. Francesco lo suonava spesso e non se ne separò mai finché visse. Viaggiando attraverso i secoli, Olifante arrivò al Sacro Convento di Assisi, dove ancora oggi si trova, e lì io l'ho visto. Fino alle terre di Babilonia predicare, con
suoi compagni sulla via di Saracini furono presi e stonati poverini. Frate Francesco parlò e bene predicò, che il sultano ascoltò e molto lo ammirò. Lo liberò dalle catene, così Francesco partì per Babilonia a predicare. Francesco si fermò per riposare ed una donna gli si volle avvicinare. Bello il suo volto ma velenoso il suo cuore, con il suo corpo lo invitava a peccare. Frate Francesco parlò e bevo il bicchierò, nel fuoco si distese, le braccia le protese, così pentì, si convertì, così Francesco partì per Babilonia a predicare. E Francesco partì una volta per oltremare, fino alle terre di Babilonia per predicare. Coi suoi compagni sulla via dei Saracini furono presi e bastonati i poverini. Frate Francesco parlò e bene predicò, che il gran sultano ascoltò e molto lo ammirò. Lo liberò dalle catene, così Francesco partì per Babilonia per predicare. Ed una donna gli si volle avvicinare, bello il suo volto ma velenoso il suo cuore, con il suo corpo lo invitava a peccare. Frate Francesco parlò, con te io peccherò, nel fuoco si distese, le braccia le protese, e si pentì, si convertì, così Francesco partì per Babilonia a predicare. Thank you.
mangiò il cane, che morse il gatto, che si mangiò il topo, che al mercato mio padre comprò alla fiera dell'est per due soldi un topolino mio padre comprò. E venne il toro che perde l'acqua, che spense il fuoco, che bruciò il bastone, che picchiò il cane, che morse il gatto, che si mangiò il topo, che al mercato mio padre comprò. Alla per due soldi un topolino mio padre comprò. E venne il macellaio che uccise il toro, che beve l'acqua, che spense il fuoco, che bruciò il bastone, che picchiò il cane, che morse il gatto, che si mangiò il topo, che al mercato mio padre comprò. Che uccise il toro, che beve l'acqua, che spense il fuoco, che bruciò il bastone, che picchiò il cane, che morse il gatto, che si mangiò il topo, che al mercato mio padre comprò alla fiera dell'est per due soldi un topolino mio padre comprò. E infine il signore sull'angelo della morte, sul macellaio, che uccise il toro, che beve l'acqua, che spense il fuoco, che bruciò il bastone, che picchiò il cane, che morse il gatto, che si mangiò il topo, che al mercato mio padre comprò. Alla fiera dell'est per due soldi un topolino mio padre comprò. C'è un bimbo che si è perso, penso che i genitori lo sappiano. Audite poverelle dal signor avvocato, che de molte parte e province siete adunate, che de molte parte e province siete adunate. Audite poverelle dal signor avvocato, vivate sempre in verità, che in obbedienza moriate. Vivate sempre in verità, che in obbedienza moriate. Non guardate alla vita fora, quella dello spirito migliora. Ne prego per grande amore, che in povertà vi fiate. Qualche sono infermità gravate, e altre che son fatigate, ciascuna lo sostenga in pace, e sia in cielo coronata. Audite poverelle dal signor avvocato, che de molte parte e province siete adunate, che de molte parte e province siete adunate. Audite poverelle dal signor avvocato, vi fate sempre in verità, che in obbedienza moriate. Vi fate sempre in verità, che in obbedienza moriate. Non guardate alla vita fora, quella
dello spirito migliora, e prego per grande amore che in povertà vi fiate, qualche sogno infermità gravate e l'altre che son fatigate, ciascuna lo sostenga in pace e sia in cielo coronata. Guardata la vita fora, quella dello spirito migliora, vi prego per grande amore che in povertà vi fiate, qualche sono infermità gravate e l'altre che son fatigate, ciascuna lo sostenga in pace e si reggino coronata.
stessa la prossima occasione di film. Balliamo. Io ballo così con la mamma. Papi. Dunque, il rapporto dei musicisti con le cose che hanno scritto è sempre abbastanza controverso. C'è un vezzo che molti musicisti hanno di non riconoscere come proprie le cose che hanno avuto più successo popolare, e quindi il vezzo continua deformandole e rendendole quasi impraticabili. Non ho questo che considero un difetto, infatti ritengo che la mia migliore canzone, quella più bella che io abbia mai fatto, è la prossima. Quindi vi farò adesso due brani seminuovi, cioè un usato garantito, che hanno mosso da qualche tempo i loro passi lanciate sul mercato sottostante. La frase intera dice: la casa discografica adiacente veste il cantante come un deficiente e poi lo lancia sul mercato sottostante. Questi sono i talent show. Allora, vi dicevo, queste due canzoni si muovono in mezzo alla musica che circola nell'aria. La prima canzone si chiama Il denaro dei nani, è abbastanza curiosa perché ha una duplice lettura. La più normale è quella della favola abbastanza violenta, di origine celtica, secondo la quale il denaro dei nani nasce dall'inizio dell'arcobaleno, là dove inizia l'arcobaleno, ma è mefitico e chi lo tocca muore. Io, siccome ripeto molto spesso durante la canzone il denaro dei nani in fumo finirà, il denaro dei nani non vale niente, ho anche una seconda interpretazione che non vi dico, ma che lascio a voi decidere su chi sono i nani. La seconda canzone invece si chiama semplicemente La tempesta e non ha bisogno di nulla per essere spiegata, perché Dio voglia sta in piedi da sé. E solo alle mie spalle, contra quel tesoro, il denaro dei nani in fumo finirà. Il denaro dei nani non vale niente. Ora te la canto, canta che io conto, conta che canto, canta che io conto. E uno e due e tre e quattro e solo alla porta li sento gridare, pazzi di rabbia, e ora te la canto, canta che io conto, conta che canto, canta che io conto. E uno e due e tre e quattro e cinque e sei e solo sul tetto li sento parlare, li sento picchiare sopra la mia testa, sopra quel tesoro, il denaro dei nani in fumo finirà. Il denaro dei nani non vale niente.
5 e 6 e 7 e 8 ho preso tesoro dalla grotta dei nani e me ne verrà male, ma ora te la canto. Canta che io conto, conta che canto, canta che io conto. E 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e 9 e 10 ti sento arrivare, ti sento gridare, ti sento picchiare e sono senza fiato. Il denaro dei nani in fumo finirà, il denaro dei nani non vale niente.
vedrai, cogli la primavera, cogli la primavera, cogli la primavera. Bella che così sera fai, non aspettare mai, cogli la primavera, cogli la primavera, cogli la primavera. Sarà la vita tua, il ritmo del tempo che va, ridila la tua allegria, cogli la primavera. Sarà la vita tua, il ritmo del tempo che va, ridila la tua allegria, cogli la primavera. Tastiere, a fisarmonica e programmazione elettronica Leonardo Pieri. Batteria, percussioni, Davide Ragazzoni.
Contrabbasso, basso elettrico e armonica bocca, Stefano Olivato. L'ingegnere del suono di sala, Luciano Graffi. Camminando e camminando, stanno arrivando, stanno arrivando. E camminando e camminando, stanno cantando, stanno cantando. E camminando e camminando, stanno gridando, stanno gridando. Le stanno cadendo, le nostre mura stanno tremando, e camminando e camminando, a piedi nudi ballano i santi. Le nostre mura stanno tremando, e camminando, trombe e tamburi ballano i santi. E camminando, stanno arrivando, e camminando, stanno cantando. Stanno cantando e camminando, stanno gridando, ora le stelle stanno cadendo, le nostre mura stanno tremando, e camminando, a braccia alzate ballano i santi. Le stelle stanno cadendo, le nostre mura stanno tremando, e camminando, baciando lenti ballano i santi. Le nostre mura stanno tremando, e camminando, a piedi nudi ballano i santi.